Siamo comprati da Rallin Ma io ho comprato solo sta zucca, tu invece? No, io ho comprato solo sta maschera, non mi piace, credo che la butto, guardala Credo che la butto Vabbè, io vado a cena Allora ti vengo pure io Grazie Siamo visto l'ultima casa e non ho raccolto ancora nessuna caramella Dimmi tu a che punto stai C'è qualcuno? Dolcetto Scorzetto Dolcetto Scorzetto C'è qualcuno? Dolcetto Scorzetto Dolcetto Scorzetto Dolcetto Scorzetto Dolcetto Scorzetto Oh Leo, what'd you say? Oh Lena, what are you going to do? Lena? Grazie a tutti.